Jacoponi, fischi Jacoponi, fischi Massimo, c'è Jacoponi Nodo, Jacoponi Nodo per il fai. Grazie! 0-0-5 arrivano a conquistare il campionato toscano e la volata, la volata è lanciata, la volata è lanciata, la maglia della bella equipe. La scia Alessandro, della bella equipe, arriva a conquistare la volata del gruppo e in prima posizione grande Jacoponi Nodo.